roma chiama ezio fammi sapere quando sei pronto a partire a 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 bastardo non credo proprio no come puoi resistere capisco grazie di avermi portato la mela ora dammela vai a farti fottere sempre combattivo come tuo padre beh gioisci pure ragazzo perché lo rivedrai molto presto tu la darai a me come vuoi affascinante un potere immenso ma se credi che ti possa salvare sei un illuso a quanto credi di poter continuare così a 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 rodrigo smetti di combattere e fare in modo che la tua morte sia rapida davvero ezio e tu al posto mio ti daresti per vinto così facilmente vediamo di scoprirlo finalmente a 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 non puoi non puoi è il mio destino il mio io sono il profeta non lo sei mai stato falla finita allora no ucciderti non mi ridarà la mia famiglia ho finito con te nulla è reale tutto è licito requiescati in pace l l l l l l l l l Grazie.